Buonasera a tutti, bonsoir. Io vorrei parlare oggi di un po' di traduzioni dal francese all'italiano e dall'italiano al francese. Ich möchte heute ein bisschen über Italienisch und italienische Übersetzungen in die Französische geschrieben und fangen wir mal an. Iniziamo. Un soupçon au lait cru. Un latte crudo sospetto. Non so se la traduzione è giusta, ma spero che sia giusta. Défaut dimanche 5 juin 14:45 sur la TH de 4H, ecco questo numero e così via. Ce message est apparu sur mon portable la semaine dernière. Le rendez-vous demain est digne d'un film d'espionnage. Ces coordonnées GPS correspondent à un cimetière situé en Bourgogne à 240 km environ da Paris. Questo messaggio è apparso sul mio laptop la settimana scorsa. L'incontro, rendezvous, di Emma è simile come meritevole di un film di spionaggio. Queste coordinate GPS corrispondono a un cimitero situato in Borgogna a 240 km circa da Parigi. Wikipédia présente la commune la plus proche, correspond comme très rurale avec peu de commerce, peu d'artisans et aucune industrie. Ce village de Côte d'Or est peuplé de 158 habitants. Le seul nom que je connaissais ou alentour è Poissy. Wikipedia presenta il comune più vicino a Corso come molto abbastanza rurale, con pochi negozi, pochi artigiani e qualche industria. Questa città di Côte d'Or è popolata da 158 abitanti, il solo nome che io conosco nelle vicinanze è Poissy. E ancora il m'évoque plus un fromage qui empeste qu'un grand village, pourquoi la base è situata? Emma ne l'ha pas précisé. Significa richtig. No, non è abbastanza giusto che deve essere quella più piccola. È un errore mio. Mais je lui ai promis de venir se poser des questions. Ce matin, j'ai quitté mon appartement parisien du 15 arrondissement rue de la Convention à 2h25. Le GPS de ma voiture indica 2h25 de route. Ciò nonostante mi ricordo più di un formaggio che puzza che di una grande città. Perché lì è così presto? Emma non l'ha precisato, ma io gli ho promesso di venire senza porre domande. Questa mattina io ho lasciato il mio appartamento nel 15° distretto, strada della Convenzione, alle 2:25. Il GPS della mia macchina indica 2h25 di viaggio, oppure, per dirlo meglio, strada percorsa. Je n'avais pas une minute à perdre, mais à cette heure-ci, il n'y a heureusement pas trop de bouchons. Je connais Emma depuis 15 ans. Enfin, connaître, disons plutôt que nous avons une aventure de 4 mois en juin 2004. Nous avions alors tous les deux 20 ans. Non ho un minuto da perdere, ma in questo momento non c'è troppo traffico. Io conosco Emma da 15 anni. Infine, esperienza. Diciamo piuttosto che noi abbiamo avuto un'avventura di 4 mesi nel giugno 2004. Noi avevamo allora, oppure si può dire a quel tempo,
tutti e due 20 anni. J'ai terminé d'étudier de droit. Elle cherchait sa voie et s'engageait pour toutes les causes qu'elle jugeait justes. À la fin de l'été, elle est repartie chez elle, à Berlin, et nos chemins se sont séparés. Je roulais maintenant sur l'autoroute. Non è giusto, sbagliato, un altro mio sbaglio, scusate. À 16 que je quitte à Avalon. Je traversais une suite de villages endormis et mettant du nombre de panneaux à vendre, accrochés à des façades mauvais état. Début 2007, j'étais devenu commissaire de police. Je lisais parfois le nom de moi dans les journaux à l'occasion de manifestations contre la nucléaire ou l'installation d'élevage intensif de volailles. Io finì terminai gli studi di giurisprudenza e lei cercò la sua via in ingaggiarsi per tutte le cause che lei giudicò giuste. Alla fine dell'estate lei ripartì da lei verso Berlino e i nostri sentieri si separarono. Adesso io guido su autostrada A6 che io lascio da Vallone. Io attraverso dopo città in modo dormente, cioè che questa persona stava dormigliando e mi meraviglio di tanti manifesti. Scusate, non è giusto, la parola giusta è vendersi, ma non so per quale motivo il programma un pochettino si è imballato. E questi manifesti erano fissati alle mura o a un cartellone, ha delle facciate in brutte condizioni. Dal 2007 io sono divenuto commissario di polizia, io ho letto delle volte il nome di Emma nei giornali quando parlavano di manifestazioni contro l'energia atomica dove, oltre non sbaglio, non so perché, ma in qualche modo questo sbaglio si è infiltrato qui dentro, un altro mio sbaglio, scusate, oppure di allevamenti intensivi di uccelli. Chaque fois je souriais me rappelant son vie de changer le monde. J'avais une certitude. Nous n'avions pas été programmés pour vivre ensemble, et puis, il y a juste un mois, elle m'avait téléphoné, trouvé mon numéro dans les pages blanches, et elle m'avait raconté son installation en Côte d'Or, où elle tenait une boutique de produits du terroir. Elle avait un service à me demander que moi se souvient de moi après tant d'années m'avait fait de l'effet. Avais-je quelque espoir in tête? Ogni volta io sorrisi, mi venne alla mente il suo desiderio di cambiare il mondo. Io avevo una sicurezza. Noi non siamo stati programmati per vivere insieme e poi, c'è giusto un mese, lei mi ha chiamato trovando il mio numero dentro le pagine gialle, però qui si dicono pagine bianche, penso che si dice in Italia, non pagine gialle. Lei mi ha raccontato il suo trasloco nella Côte d'Or, dove lei possedeva, oppure teneva, una boutique di prodotti regionali. Avevo un servizio da chiedermi quando Emma si ricordava di me prima di tanti anni mi ha fatto effetto. Io avevo qualche speranza nella testa. Où était arrivé à destination? Je tiens le moteur et sors de la voiture. L'air frais et la forte odeur de champs me surprenante. La ville me manquait déjà. Tout à un altro sbaglio, coupe j'entends une voix murmurer. Eri c'est toi? Emma? Chut, pas de nom. Garde-toi plus loin sur le chemin. Chemin, une silhouette habillée de noir et portant une cagoule sur sorte de bois. J'ai peur être vraiment rendez-vous avec un espione. Voi siete arrivati a destinazione. Io spenti il motore e uscii dalla macchina. L'aria fresca e l'odore forte dei campi mi sorpresero. La città mi manca già.
nel senso che ho nostalgia. Improvvisamente io sentì una voce mormorare: Eric, sei tu? Emma? Piano, nessun nome. Parcheggiati più lontano sul sentiero. La silhouette si veste di notte e porta un cappuccio dove dentro si trova legno, oppure legna. Io posso incontrarti veramente con una spia, perché rendezvous è l'incontro. Grazie per l'attenzione, ho voluto fare questo veloce sbalzo in una traduzione un po' di parlare di lingua e di somiglianze che ci sono tra le lingue che derivano dal latino, in questo caso francese e italiano. Grazie mille, auguro una buona serata. Oggi è il 31 dicembre 2019. Ciao a tutti, buona serata e alla prossima.